Il mio cane Gianna fece una piccola croce con due asticelle inchiodate. Con un pennarello ci scrisse sopra Il mio cane di nome ardito con la speranza che avrebbe resistito alla pioggia. La campagna intorno brulicava di solitudine. Non ti sembra di esagerare per la morte di un cane, dissi. Mi rispose un silenzio doloroso. Gianna poi disse Tu che ne sai dell'amore di un cane? Tu hai sempre passeggiato col tuo materialismo e non hai mai voluto un cane per non portarlo fuori tre volte al giorno. Sì perché non voglio dipendere da una bestiola, dissi. Sì perché non capisci che per me ardito non era una bestiola ma un fratello minore che mi ha amato per quindici anni ed ha accompagnato la mia solitudine sino ad adesso, disse Gianna. Sì perché non capisci che la mia solitudine non era una bestiola. Sì perché non capisci che la mia solitudine non era una bestiola.